La musica a Napoli, al Teatro Mediterraneo della Mostra d'Oltremare, il concerto di Lino Blandizi, di cui ci parla adesso Pasquale De Angelis. Vediamo. È napoletanissimo, ma non lo sembra, non per l'ispirazione, tutt'altro, ma per la maniera di porgere la voce, di modularla. Per Blandizi in carriera un premio Rino Gaetano e un premio Recanati, gratificazioni avute in rassegna di culto. A mancare solo il grande successo popolare, ma verrà. Le canzoni sono giuste, da pop moderno, radiofonico. La leggerezza del suono non riesce a nascondere il contenuto dei testi, piccole storie di amori, di vite minime e per questo normali, storie come tante. Poi c'è l'apertura improvvisa ai tegli più importanti. Per la mia città, con la prefazione di Sergio Bruni e un himno alla nuova Napoli. Con Blandizi al Mediterraneo, una benda affiatata con l'innesto di Gio Amoruso, musicista straordinario, e la partecipazione di Gianni Conte, il leader di Napoli Overe. Grazie a tutti.